Che voce soave ascoltan tutti quando canto io. Anche la luna ogni notte si affaccia per ascoltare la mia soave voce. Lo so, ho un certo ascendente con le donne. Scusi, signore. E tu chi sei? Il suo assistente. Ah, già, che sbadato. Me l'ero proprio dimenticato. Lo sai, ogni tanto perdo la memoria. Che c'è, bel fagottino? Vuoi che ti canti una canzone? Veramente vorrei mangiare. Ma che bello! Ma tu sei proprio sognare. Mangiare è un verbo che deve scomparire dal tuo vocabolario. E poi devi un po' dimagrire. Io, ma anche lei, padrone. Ma che c'entra? A me tutti mi seguono, mi ammirano. Mi seguono tutti. Sì, ma solo per sapere notizie del re Giovanni. E perché? Perché si è perso. Si è perso il re? Ma lo ha appena cantato. Si è perso il re, oddio, e adesso come facciamo senza il nostro re Giovanni, oddio. Oh, cara luna, che confusione per le strade del regno. Ma io ci credo e voglio crederci fino in fondo, dopo che avrò visto tutto quello che succede con i miei occhi, ascoltato con i miei orecchi, potrò finalmente cambiare tutto quello che si deve. Non è per mancanza di fiducia nei confronti dei miei consiglieri, ma che sto facendo? Parlo con la luna, roba da matti. Neppure il mio ciambellano lo fa. Povera mia figliola, neppure lei sa nulla. Luna, portale tu conforto. Chissà, castello, che cosa stanno facendo? Che dirà la gente sulla mia scomparsa? Chi lo sa?